Fabrizio Moro sarà in piazza Mercato a Bellizzi il prossimo 10 settembre nell'ambito della Kermess Bellizzi Summer Festival organizzata dall'Associazione Oltre la Periferia di Bellizzi affiancata da Arli e Associazione Amici del Tricolore di Monte Corvino Pugliano. Il live gratuito dell'artista, rientrante nel tour Parole, Rumori e Anni avrà inizio alle ore 22.